Messaggio di Maria Santissima dell'Alto Mare. Dato a Mario D'Ignazio il 22 gennaio 2024. Entrate in fretta nell'arca salvifica quale io sono, consacrandovi a me. Sono la Madonna dell'Alto Mare. Ascoltatemi, seguitemi, pregatemi. Cari figli, pregate il rosario in casa, in famiglia, per allontanare i demoni. Satana va in giro come leone ruggente per divorare anime. Egli ha molti sicari, emissari, servi, consacrati. Vigilate e non fidatevi. Non ascoltate vescovi, sacerdoti e laici, persecutori dei divini appelli. Sono scomunicati da Dio stesso oramai. Andranno in perdizione, se non si pentono. Chiunque può salvarsi. Basta ravvedersi e fare ammenda seriamente. Chiunque può cadere, errare, peccare, ma se ci si pente, ci si salva dall'inferno eterno. L'inferno esiste, è reale, e tanti ci vanno. Satana sta convincendo molti che non esiste, così tutti peccate e ci andate. Figli miei, pentitevi e ravvedetevi. Non bestemmiate più Gesù e me. Basta bestemmiarci, basta insultarci, basta ateismo, occultismo, comunismo. Basta. Vi supplico, lasciate il peccato, i vizi, le bestemmie, il male. Rinunciate a Satana, fonte di discordia, divisione, eresie ariane. Io sono la sempre Vergine Maria, Madre di Dio, Immacolata Concezione, Assunta in Cielo, e Corredentrice Universale. Vi amo. Amate la croce, non disperate più. Miei amati, quanto vi amo e bramo salvarvi da Satana, dalla falsa Chiesa e dall'inferno di fuoco e zolfo. Esiste la Geenna, esiste. Non credete alla reincarnazione e New Age. Vigilate. Gli UFO, gli alieni, non sono di Dio. Chiuderanno molte chiese. Le statue saranno tolte. Miei amati, è tempo di pentimento sincero. Di tornare a noi del cielo. Di rinunciare a propri vizi e vani desideri. Credete in me, e io vi aiuterò e condurrò a Gesù, Agnello Redentore, Principe di pace e amore, giustizia e verità. Accogliete docilmente quest'appello celeste. Lodate la Trinità Divina, grande e degno di ogni gloria è l'Eterno. La città del nostro Dio è un luogo santo, prostriamoci a Lui. Signore, noi esaltiamo il Tuo nome. Desideriamo ringraziarti per i prodigi che ci hai fatto. Tu solo sei Dio, eterno in cielo e sulla terra.